la voce vellutata e un tubino glamour per uno swing frizzante eseguito con la divertita complicità di tutta la band. Sarah McKenzie è inebriato di note Palazzo Trecchi nel nuovo appuntamento del festival Acquedotte che, dopo Enrico Rava la scorsa settimana, ha portato in scena un'altra declinazione del jazz fra brani autografi della cantante australiana e i più grandi successi del genere. Apertura con T for Two, dedicata a Londra, che fa parte dei brani omaggio alle città dove McKenzie, originaria di Melbourne, trapiantata a Boston ma cittadina del mondo, ha avuto modo di transitare per passione o professione, come Paris in the Rain, che oltre a citare la capitale francese, dà il titolo all'ultimo disco. We're so happy to be sharing music with you all tonight, so thank you so much for taking the time to come and see us. Non è mancata un'incursione a Marcord nei classici con una romanticissima Moon River, che in un istante ha saputo evocare l'Audrey Hepburn di Colazione da Tiffany. Poi I'm Old Fashioned, cantata da Fred Astaire per il film You Were Never Lovelier, e ora riproposta in chiave femminile. Brillanti sul palco i musicisti Ugo Lippi alla chitarra, Pierre Boussager al contrabbasso e Sébastien Descrom alla batteria, che si è lanciato in un mirabolante assolo apprezzato dal pubblico. Una platea che in qualche momento avrebbe persino potuto ballare ai ritmi invitanti del concerto, per poi tornare nelle atmosfere più soul che hanno proiettato Cremona in America.